Ehi porco! Vuoi venire all'infarto con me? Che importa più ormai? Noi siamo i salvatori! Muoiano i deboli! I porchi sopravvivano! Non puoi fermare il nuovo mondo! La tua legge società non riuscirà mai a liberarci di eroi come noi! Siete decrepiti! Noi siamo il futuro! No! Sei già il passato! Tu non lo farai, porco! So che non sparerai! La legge punisce gli assassini! Puoi solo arrestarmi! Se ci riuscirai! Anch'io ho i miei diritti! Non è vero? Porco! Arrestami! Diranno che sono incapace di intendere e di volere! I giudici sono gente civile! Non è vero! Porco! Ma io no! Qui la legge si ferma! E comincio io! Stronzo! La legge si ferma! Non è vero! Perfattare! Grazie a tutti